Compagni, seppellitemi in isla negra, di fronte al mare che conosco, da ogni area rugosa di pietre ed onde, che i miei occhi perduti non rivedranno. Ogni giorno d'oceano mi portò nebbia o inviolate in rovine di Turchese, o semplice estensione, acqua retilinea, invariabile, ciò che chiedevo, lo spazio che divorò la mia fronte. Ogni funebre passo di cormorano, il volo di grandi uccelli grigi, che amavano l'inverno e ogni cerchio tenebroso di sargassi e ogni grave onda che scrolla il suo freddo e ancor più la terra, che è un invisibile erbalio segreto, figlio di brume e di sali, rosso dall'acido vento, minuscole corolle della costa unite dall'infinita arena. Tutte le chiavi umide della terra marina conoscono ogni grado della mia gioia. Sanno che lì voglio dormire tra le palpebre del mare e della terra. Voglio essere trascinato giù nel profondo, con le piogge che il vento infuriato del mare assalta e stridola, e poi, per canali sotterranei, proseguire verso la primavera segreta che rinasce. Scavate accanto a me la fossa di lei che amo. E un giorno lasciate che mi accompagni di nuovo in questa terra.